Musica Tutto esaurito e applausi a scena aperta ieri sera al Teatro Don Bosco ranchibile di Palermo dove la compagnia teatrale a Romi di Sicilia di Cattolica e Araclea ha portato in scena la vera storia della Baronessa di Carini che ha già riscosso successo in piazze e teatri dell'Agrigentino Musica Lo spettacolo, il cui ingasso sarà devoluto in beneficenza alla missione Speranza e Carità di Biagio Conte è stato promosso dal Movimento Cristiano Lavoratori di scena Franco Colletti, Angelo Tortorici, Carmelo Rantisi, Gianluigi Loria, Franco Mangiapane, Mario Di Campo, Marianna Ragusa, Norina Daino, Antonella Licata assistente di scena Giuseppe Grassia, regia di Franco Colletti Musica Musica Angelo Tortorici, Angelo Tortorici, Carmelo Rantisi, Mario Di Campo, Cici Loria, Norina Daino, Antonella Licata, Franco Mangiapane, Mariana Ragusa Grazie di cuore per quello che ci avete donato questa sera Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti